In un remoto angolo di campagna dove il sole sorge dolcemente sopra le colline ondulate si stende un meraviglioso campo di colza è come se un mantello dorato si stendesse sulla terra un mare dorato che danza con la brezza mattutina le prime luci del giorno accarezzano le delicate corolle gialle facendole brillare come piccole stelle sulla superficie terrestre in questo campo di colza la vita pulsa con vitalità unica api laboriosi si librano tra i fiori raccogliendo il loro prezioso nettere per produrre il dolce miele farfalle danzano le giadre nell'aria dipingendo il cielo con i loro colori vivaci il suono del vento che è sibile tra i fusti delle piante crea una sinfonia armoniosa un'onda alla bellezza della natura camminare tra le file di colza è come immergersi in un mare dorato di emozioni il profumo dolce e leggero dei fiori avvolge i sensi mentre i colori vibranti riempiono l'anima di gioia e serenità ogni passo è un viaggio attraverso un paesaggio incantato dove il tempo sembra rallentare e ogni momento diventa un'esperienza preziosa da custodire nel cuore nel cuore di questo campo di colza c'è un'atmosfera di pace tranquillità che avvolge tutto è un luogo dove ci si può rifugiare nel caos del mondo esterno dove la mente può trovare riposo e ispirazione nella bellezza semplice della natura e mentre il sole tramonta all'orizzonte dipingendo il cielo di sfumature calde e avvolgenti il campo di colza si trasforma in un dipinto vivente una testimonianza delle meraviglie della magia che possono essere trovate nella semplicità della vita in questa radiosa giornata il fiume Tergola si sveglia sotto un cielo azzurro turchese solcato da leggere pennellate di nuvole bianche che danzano a ritmo della brezza il sole brillante e generoso bacia con i suoi raggi dorati le acque cristalline del fiume scatenando un gioco di riflessi che incanta gli occhi e scalda il cuore le rive del Tergola si animano di vita in questa splendida giornata la flora rigogliosa che le contorna esplode in una sinfonia di colori fiori dai petali vibranti di rosso giallo e viola dipingono un quadro vivace e cangiante lungo il suo percorso gli alberi secolari si stagliano maestosi verso il cielo offrendo ombre e riparo a chi cerca rifligio dal caldo estivo il fiume stesso è uno spettacolo da contemplare le sue acque trasparenti si muovono con grazie e dolcezza riflettendo il verde intenso della vegetazione circostante piccole onde giocose sollevano spruzzi di rugiada che brillano al sole creando un'atmosfera magica e rinfrescante sulle sponde del Tergola la vita selvatica si fa sentire uccelli di ogni genere svolazzano tra gli alberi intonando melodie allegre che si mescolano al suono dolce e costante del fiume farfalle danzano nell'aria leggera mentre libellule sfrecciano sopra la superficie dell'acqua creando onde dorate di luce e movimento gli abitanti del luogo consapevoli della bellezza del loro tesoro naturale si avventurano lungo le rive del Tergola per godere di tutto ciò che offre famiglie si riuniscono per picnic all'ombre degli alberi mentre più avventurosi si avventurano in escursioni lungo i sentieri che costeggiano il fiume respirando a pieni polmoni l'aria fresca e profumata di natura in una giornata come questa il fiume Tergola si rivela per quello che è un gioiello incastonato nella natura capace di incantare e ammaliare con la sua bellezza senza te chiunque abbia la fortuna di concedersi una pausa lungo le sue rive porterà con sé il ricordo di un momento di pura meraviglia e serenità che si rivela per la sua Grazie a tutti.